Palazzo Marino si tinge di blu. In occasione della Giornata Mondiale del Rifugiato, indetta per il 20 giugno dall'ONU 20 anni fa esatti, in segno di adesione e partecipazione, l'amministrazione comunale accoglie la richiesta dell'Alto Commissariato delle Nazioni Unite per i Rifugiati e per una notte illuminerà la facciata della propria sede istituzionale Palazzo Marino in Piazza della Scala nell'ambito della campagna di sensibilizzazione #WithRefugees che vuole diffondere un messaggio di solidarietà e inclusione. L'illuminazione, possibile grazie al supporto di A2A, avverrà la sera di sabato 20 al tramonto e continuerà fino all'alba di domenica. Prendono il via sabato 20 giugno i lavori per il rinnovo completo nel fondo stradale di via Imbriani e dell'armamento tranviario nella tratta tra Piazzale Bausan e via Ugoni Scavini. Per l'intervento è stata prevista dal Comune di Milano una spesa di 2 milioni di euro. Il cantiere consentirà di rifare tutti gli strati stradali gravemente danneggiati per la presenza di binari e per l'intenso traffico e a dare sicurezza al tram. Sarà prevista la sostituzione di 400 metri di binari e di tutto l'incrocio tranviario. Verrà inoltre rimosso il ballast, ovvero il pietrisco su cui poggiano i binari, e verrà realizzato un basamento in cemento. Sono circa 160.000 i pezzi tra album, figurine, pennarelli, matite e carta per disegnare che Pizzardi Editori e Fila hanno donato al Comune di Milano affinché arrivassero ai bambini e alle bambine come segnale di vicinanza e attenzione dopo il difficile periodo che hanno dovuto attraversare. In particolare, dalla Pizzardi Editore sono stati regalati 10.500 kit contenenti gli album Amici Cucciolotti, con oltre 1 milione di bustine di figurine, un CD musicale e un poster. Mentre Fila ha donato circa 130.000 tra matite, pennarelli, pastelli e tempere, 14.700 kit di Didò e 3.600 album con carta liscia o ruvida per disegnare. Il Comune di Milano, tramite la Protezione Civile, l'Assessorato alle Politiche Sociali, Milano Ristorazione, l'Assessorato all'Educazione, Città Metropolitana e alcune organizzazioni di volontariato, ha destinato il materiale a oltre 70 associazioni che si occupano di bambini e bambine, alle pediatrie degli ospedali e a coloro che frequentano le sezioni estive dei servizi dell'infanzia del comune. Tornano alla Serie A e il calcio giocato sotto la Madonnina. Per il recupero della 25esima giornata di campionato, l'Inter di Conte batte 2-1 la Sampdoria dell'ex Ranieri, grazie ai gol della ritrovata coppia Lukaku-Lautaro Martinez. Forte, performante e travolgente l'Inter di Antonio Conte, che con 2 splendide azioni corali nel primo tempo trova i gol prima col centroavanti belga, servito splendidamente da un ottimo filtrante di Eriksen, e successivamente al 33esimo con Lautaro Martinez, che sfrutta un'ottima assistenza da parte di Candreva. I padroni di casa affondano dunque una Sampdoria sperimentale e arrendevole per tutta la prima frazione di gioco. Ma al 53esimo, dagli sviluppi di un calcio d'angolo, arriva l'inaspettato gol ospite. Sorbi, sfruttando un momentaneo blackout della difesa nerazzurra, è abile e veloce nel tap-in vincente da 2 passi. L'Inter regge il ritmo gara solo per un'ora e soffre fino al 94esimo. Ma i nerazzurri conquistano 3 punti meritati che li riportano a -6 dalla vetta per una distanza di certo non proibitiva, che gli uomini di Antonio Conte cercheranno di ridurre in questo mini campionato di 12 gare ancora da disputare.